Ma la colpa, esattamente, esattamente, andando nello specifico, maestro, di chi è? E di questo merda qui vicino. Io? Sì. Ma è lui che... La ghencheria l'ha inventata lui. Non è vero. Allora, combatta con una sua bella battuta. Senti che è bella questa. La faccia per il coglione. Sì. Seguole. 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 Ehi! Ma io non la faccio. No, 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 no. Vedi? Se è intervenuto tu hai rovinato la magia. Scusa, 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 scusa. Allora, seguole. Vedi. Allora? Sai qua. Ti vuoi muovere, eh? Dai! Ragazzi, io ci metto poco a non farla più. Questa è una minaccia per il pianeta, tra l'altro. Non per il progetto, ma per il pianeta. Senza la ghenchogliena si può stare. Venga, adesso si apropigui. Si apropigui. Dai, forza. Nino! Nino. No, sta dando i numeri a Santino. Non si preoccupa. Se non devi fare un'altra volta lo faccio più Abbandoni il programma Faccio, faccio Cazzo Si, però io mi scordi Ha ragione, maestro Io sono completamente d'accordo con lei Venga Quando lei dice una cosa per me Guardi, è legge Venga, venga Venga Era lo start Adesso sta finendo il nastro della base Il nastro No, abbiamo ancora il nastro della ghiaglieria Stiamo soli io e lei Stiamo soli Sai qual è Sai qual è la città Sai qual è la città Dove hanno più paura della sfiga No, ma Pescara Manzia Visto che mancano pochi giorni All'avvio definitivo di Mazzoli all'Italia